4, 3, 2, 1, vai! 150 vai! Tieni sinistro, attenzione, pallone destro! Troppo, troppo, vai! 150! Guarda dritto! Merda! Destra 5, tieni destra, vai! Vai! Sinistra 4, lunga! 100, vai! Sinistra 3! Subito, destra 3! 20! Attenzione, pallone destro! Cazzo, cazzo! Vai, vai, vai! Sinistra 5, vai! 100! Destra 3, sale! Pammata a sinistro! E' destra 3! Subito a sinistra 3! 150, dopo la sinistra 3! Vai, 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 vai! Attenzione, vai, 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 vai! Vai, troppo il destro! Vai! Sinistra 4, vai! Sinistra 4, vai! Dopo la sinistra 4, vai, vai, tranquilla! Ci sono 150! Guarda dritta, eh! Destra 3! Sinistra 4! Tornate a sinistro! Centro, centro! Vai, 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 vai! Centro, cento, vai! Sinistra 4, lunga! Lunga! Destra 4, lunga! Lunga! Destra 3, lunga, sale! Destra 3, lunga, sale! Centro, cinquanta! Sinistra 4, lunga, lunga! È lunga, molto lunga, eh! Uno! Due! Centro! Destra 4! Vai, guarda dritta, sinistra 2, 20! Uno! Due! Destra 5, sale! Due, cento, vai, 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 vai! Vai, che stiamo andando benissimo! Vai, termedio basso, guarda dritta! Attenzione, i palloni, stai al centro! Sinistra 2, sale! Sinistra 2, sale! Destra 3, cazzo, vai! Subito sinistra 3! Sinistra 3, stringila! Stringila! Destra 4! Centro 50, vai! Vai! Accenno sinistro, guarda dove vuoi andare! Balloni! Destra 2, sale! Attenta! Sinistra 3! Sinistra 3, vai, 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 vai! Destra 3! Fidati, vai, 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 vai! Sinistra 3! Destra 2! 50, metti in terza! Accredo, vai! Terza! Leva, tomano destro! Vai! Vai, cazzo, che sei bravissima! 50! Sinistra 3, lunga! Lunga e 50, vai, vai! Destra 5, vai! Non rallentermi! Vai, vai, stiamo arrivando alla casa! Vai! Fidati, cazzo! Dopo la... I cazzo, dopo la... Vai, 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 vai! Vai, vai, spua, prima, vai! Scicca si distra stretta! Binari! Cazzo! Sinistra 3! Qua ti devi fidare! Vai! L'altra la stringi, sempre sinistra 3! Stringila! Vai, cazzo! Vole in marcia! Vai! Tenta... Vai, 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 vai! Vai, cazzo! Nooo! Che cazzo sono che ho? Cosa facciamo? Io provo a fine! Ferma! Guardiamo cosa ci dicono i commissari! No, non puoi andare avanti! Guardiamo cosa ci dicono i commissari! Scendo, eh! Eia! Guardiamo cosa ci dicono i commissari! Guardiamo cosa ci dicono i commissari! Guardiamo cosa ci dicono i commissari! Grazie.